Mi chiamo Dilan e mangio soltanto i pomodori di Produciamo Naturalmente. Ciao, io sono Leila e mangio soltanto pomodori di Produciamo Naturalmente. Io mi chiamo Elvis. Io mangio sempre salsa naturalmente e sono buonissimi. Lasciate un pollice in su. Produciamo naturalmente. D'oltre. Cos'è Vagile? Ciao. Ciao. e tu che pomodori mangi